si scende da 2,8 con un pio di pioggerella è ripida è qua dura stare anche ai piedi qua si è bagnato sto scendendo insieme a una frana si è orato si è orato che bella questa pioggia addosso anche oh oh Grazie a tutti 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 Spondone Giù merda Solchi ne abbiamo? Pastore Grazie a tutti State tranquilli Mucconi Noi passiamo e ce ne andiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Potrebbe diventare Potrebbe diventare davvero S1 Però aspettiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Oh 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 Sì sono dei crateri le mucche non ci mancano oggi se si viaggia l'uovo pioggia è giù trafango e cacca l'uovo pioggia io non so il farafango sto un po' sull'erba c'è di tutto c'è anche una mucca adesso qua in tralcia scusa e si è di lì che dobbiamo passare dai su fatti un giro veniamo in pace non ti voglio mangiare adesso un po' sui No, puliamo le gomme invece, altra cacca. Se vuoi salire all'agnello, dillo. Se vuoi salire all'agnello. Eccoci. Pianale. Pianale.